Va ora in onda La chiusura delle borse, realizzato in collaborazione con Il Sussidiario. Radio Libertà, in collaborazione con Il Sussidiario TV, presenta La chiusura delle borse di oggi. Una buonasera, un ben ritrovati per seguire l'andamento delle borse con un generale andamento al rialzo, molto spumeggianti le borse europee in questa chiusura di venerdì pomeriggio, con rialzi che vanno quasi a toccare i 2 punti percentuali. Partiamo dal FTSE MIB, più 1,7%, poi l'indice CAC 40 con un rialzo del 1,95%, passiamo all'indice spagnolo che registra quasi un 2%, 1,99 per la precisione, stessa cosa per l'indice tedesco, forse quello più performante di tutti in ambito europeo, 2,25% di rialzo, meno marcato il rialzo invece per quanto riguarda l'indice di Londra con uno 0,67%, ma sempre in terreno positivo, e chiudiamo con l'Eurostoxx che chiude a più 2,04%. Ovviamente borse tutte in rialzo a seguito della notizia della riapertura dello stretto di Hormuz. Da parte mia un ringraziamento per averci seguito e vi do l'appuntamento al prossimo aggiornamento dei mercati azionari. Avete ascoltato La chiusura delle borse, realizzato in collaborazione con